Uno preso. Giù da scollinare, giù da scollinare. Colpito! Tenetelo giù, tenetelo giù. Ah! Occhio, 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 occhio! Vai, quanto... Vai, vai, vai. Libero. Vai. Colpito! Abbiamo preso. Madonna, poi come te lo blocco? No. Dai, da dentro? Allora sentino un po' di questo. Medico, mi serve il medico. Ah! Dai, ah! Devo tenere la retroguardia. Aspetta Simo, taglia il tubo a destra.